s'armarono contro i cristiani, c'erano i fierissimi persecutori Valeriano e Gallieno. Il genio di crudeltà fecero di cristiani lo scempio che scempio più grande la storia non sape contare. Catanti e sì forti scossi resero alla fede cristiana, catanto più fussi chiantata, quanto più fervori di tiranni ci misero più scippalla sto mondo. Tanti furono i barmi che la fede cristiana buttava, tanti quanto più Cristo si fecero ammazzare, e sempre più di pulizia dei trionfanti cresceva sempre più assai il valore di Napoleone. Tanti virginetti ammiravano mondo, che con tanto coraggio firiero lo cuore di un tirano. C'erano tanti eletti, o popolo peccatori c'era Ida, la nostra Sant'Arbina. Nell'anni più teneri attivata la grazia divina, cresciva nella virtù che a ogni piacere terreno ripone. Agrippina, fonti di parole ed esempio, si prodigava ad avvicinare all'amore di Cristo altri virginetti alla sua parte. Valeriano si intende si minacciato, stimava Agrippina rea di gran misfatto e degna di castigo. Ma la Santa Vergine davanti allo tiranno un calauro pensieri fisso un talucello, tanto che la sua bocca dolce e imprudente dicio fieramente: i premi che lo nostro Dio dona a cui mantiene intatta la sua fede su coroni di regno che mai finisce. Fu spugliata e attaccata, con bastona bastonata. I feriti furono tali che lo corpo ristava in terra senza ciato e lo spirito volava allo regno dell'eterna gloria, così come ama essi, secondo la volontà di Dio. Gesù Cristo sia lo vostro occhiello, che vi protegga sempre dei furori di romare di mare. Ora, pellegrini di lo mondo, calati la testa davanti alla Santa e fieramente piati la cui forza, perché atta di fede come Ida possa intercedere più tutti i peccatori. I vostri prieri alla gloriosa Santa Vergine Madre di Agrippina, che il troppo turmento in vita a parte, fossero di sollievo più tutti i figli capaci di un anno, perché il cuore di pecia diventasse di carne e lo pensieri maligno la cipolla di un peccato. Viva Dio, che sia la nostra patrona.